Sugarello Tracurus mediterraneus, Tracurus tracurus, Tracurus picturatus Ha un corpo fusiforme, argentato, d'ardeoro sul dorso, con una caratteristica linea laterale a forma di S e con scaglie in rilievo. Si trova in mar Mediterraneo ed Oceano Atlantico e vive in banchi numerosi in mare aperto fino a 600 metri di profondità. Non è raro osservare i giovani esemplari all'ombra di Meduse, sotto le quali trovano riparo e protezione senza alcun pericolo, in quanto immuni dal veleno dei loro tentacoli. Viene pescato tutto l'anno, con reti a circuzione, a traino e con tre maglie.